qui e premiare il direttore del Festival di Cannes, presidente della Fondazione Lumière, Thierry Frémaux. Leggo anche la motivazione: per aver rivoluzionato uno dei festival più importanti al mondo, quello di Cannes, di cui è direttore da 15 anni, occupandosi anche di preservare la storia della cinematografia, dirigendo con passione e innovazione l'Istituto Lumière di Lione. Merci beaucoup. Je suis évidemment très heureux et très honoré d'être ici à Taormina. Grazie mille, sono felice e onorato di essere qui a Taormina. Mais si on a vu les images et qu'on peut dire que Cannes est le plus grand festival du monde, c'est très important pour moi aussi d'être ici au Festival de Taormina. Quindi guardando, avete visto le immagini, diciamo, accetto appunto nella motivazione che si dice che il Festival di Cannes è il festival più importante al mondo, però per me è anche importantissimo essere qui al Festival di Taormina. Partout dans le monde il y a des festivals, partout dans le monde on installe le cinéma là où parfois il n'est pas toujours. E quindi diciamo ci sono dei festival di cinema che sono un po' che si tengono in tutto il mondo, che accolgono e attirano anche delle star, dei grandi attori in occasione dei festival, in luoghi dove invece spesso le cose non sono così. Et ça c'est grâce à Tiziana, à toute l'équipe de Taormina et j'aime beaucoup moi aller voir les gens qui travaillent parce que nous faisons le même travail. E quindi è grazie a persone come Tiziana Rocca e a tutto il suo staff che lavorano con passione che questo festival è possibile, e io amo veramente partecipare a queste cose perché amo vedere le persone che fanno il mio stesso lavoro, perché anch'io sono animata dalla stessa passione. Et quand on est à Taormina, c'est mieux d'aller sur la plage, c'est mieux d'aller dîner, c'est mieux d'aller regarder le football, puisque Marcello Lippi, même Marcello Lippi, il est ici ce soir au cinéma. E quindi quando si è a Taormina si viene qui perché comunque c'è la spiaggia, c'è il buon cibo, c'è il buon vino, c'è il football, stasera il calcio e Marcello Lippi sta qui questa sera invece che guardare una partita a guardare il cinema. Questo ce la dice lunga sull'importanza dei festival. Et je voudrais, puisque Fabrizio m'a remercié, dire que le Festival de Cannes donne aussi de merveilleuses aventures humaines. E quindi volevo appunto rilacciarmi a quello che diceva Fabrizio, che il Festival di Cannes dà origine anche a delle meravigliose avventure umane. Que le cinéma donne de merveilleuses aventures humaines aussi. Ma il cinema in genere, i festival in genere. Et que dans le monde qui va pas très très bien, le cinéma, la culture ont une importance très forte. E che in questo mondo contemporaneo, che non è che se la passa proprio bene, il cinema e la cultura possono fare delle cose veramente speciali. Et que nous avons besoin du cinéma et que nous avons besoin de l'art. E noi tutti abbiamo bisogno del cinema e delle arti in genere. Et je voudrais finir en saluant la présence de Harvey Keitel. E vorrei concludere salutando Harvey Keitel. Parce que c'est un immense acteur et c'est quelqu'un qui montre que avec les comédiens et avec les cinéastes, on vit avec eux et on est plus heureux grâce aux grands acteurs. Perché è un grandissimo attore e dimostra della prova vivente che con i grandi attori e con i grandi cineasti si possono intrecciare delle storie meravigliose, si vive e si cresce con loro. Et je vous invite tous au Festival de Cannes l'année prochaine. E quindi vi invito tutti al Festival di Cannes l'anno prossimo. Però io vorrei invitare a premiare Thierry Frémaux, la produttrice premio Oscar Marina Cicogna e Harvey Keitel. Volevo dire una parola. Tiziana mi ha detto un po' di mesi fa che voleva assolutamente avere qui Thierry Frémaux. Mi chiedevo in fondo perché evidentemente è un uomo che ha un'influenza immensa sul cinema, perché il festival che lui dirige è il festival è il numero uno, purtroppo lo dobbiamo dire anche noi italiani di Venezia. Comunque, oggi, stamattina, abbiamo capito perché è straordinario Thierry Frémaux, a parte Cannes e tutto. A Lione lui ha fatto restaurare, a Bologna è restaurato in verità, i film dei fratelli Lumière che sono girati, sono i primi film della storia del cinema, sono 50 secondi ogni film, ne abbiamo visti 100 stamattina, ce ne sono 1500 in tutto. E sono straordinari, tutto il cinema c'è già, sono girati tra il 1897 e il 1900
e sono delle opere d'arte e il cinema è veramente tutto già in questi piccolissimi film. La passione di Frémaux per il cinema ci ha portato a questo immenso straordinario regalo e aveva ragione Tiziana in verità di invitare quest'uomo che non è solo un grande direttore di cinema ma è uno dei grandi conoscitori di questa straordinaria arte che noi tutti amiamo moltissimo. Terry, I wanted to come out of a cake for you, but they wouldn't allow it. Avevo chiesto di uscire da una torta qui sul palco per dargli questo premio, però non me l'hanno permesso e quindi leggerò semplicemente. Terry, as you all know by this time, is the director of the Cannes Film Festival. And about 7 years ago, along with Bertrand Tavernier, one of France's great directors, they created the Lumière Film Festival, which is one of the most unique gatherings of talent I've ever experienced. And it takes place in Lyon, France, on the very site where the Lumière brothers made their first film. Terry's knowledge of film and filmmaking, his feeling of its importance to the world community, his profound eye has sealed his reputation as a connoisseur of this genre. And it's with great pleasure and well-deserved that you presented my friend with this award. Congratulations, Terry. Thierry non è soltanto appunto il direttore del Festival di Cannes, ma 7 anni fa, insieme a Bertrand Tavernier, ha fondato il Festival Lumière che si svolge a Lyon ed è uno degli eventi più unici perché raccoglie veramente personalità straordinarie del mondo del cinema. Il festival si svolge a Lyon, in Francia, lo stesso luogo in cui appunto i fratelli Lumière hanno realizzato i loro primi film, quelli di cui parlavamo prima. La sua conoscenza del cinema e dell'industria cinematografica, la sua sensazione, il suo sentimento dell'importanza appunto del cinema per la comunità mondiale e il suo occhio così profondo e attento hanno veramente fatto la sua reputazione, hanno fatto di lui il più grande, uno dei più grandi esperti di cinema al mondo e oltre a tutto questo è anche un mio caro amico, quindi è un onore per me presentare questo premio a te. Insieme.